15 10 5 4 3 2 1 vai destra 6 tieni 20 sinistra 5 in destra 5 attenzione al verde destra 2 sale 2 sale al verde vai Marco 2 sale vai dosso sinistro pieno in sinistra 2 per destra 2 gira apre 50 2 gira apre 50 destra 3 più non taglia sfiora in sinistra 5 tieni 30 5 tieni 30 sinistra 3 2 tempi 1 e 2 attenzione sinistra 3 meno attenzione sinistra 3 meno intornante destro apre 50 sinistra 3 in destra 3 attenzione qua eh 3 in destra 3 in sinistra 4 più 30 al video sinistra 4 meno vai 4 meno vai destra 5 in sinistra 5 attenzione sinistra 3 tieni 3 tieni al video destra 4 continua diventa 5 meno 100 diventa 5 meno 100 destra 6 attenzione al video destra 2 veloce 40 2 veloce dopo le gomme dopo le gomme destra 4 destra sinistra 3 destra sinistra 6 tieni e molta attenzione destra 5 diventa 3 diventa 3 in sinistra 5 chiude in destra 4 più e attenzione al video destra 2 stretta 2 stretta destra 4 vai apre molta attenzione al video sinistra 1 attenzione al video sinistra 1 20 sinistra 4 veloce in destra 4 più veloce al video sinistra 2 più 30 2 più 30 destra 4 più veloce in sinistra 4 meno 30 destra 3 più in attenzione al bosso dritto vai sinistra 5 al bosso dritto vai sinistra 5 attenzione qua in destra 5 molta attenzione in versione sinistra larga sinistra larga 150 attenzione sinistra 5 più in sinistra 5 meno in attenzione al bosso destra 4 larga al bosso destra 4 larga in attenzione destra 3 destra 3 in sinistra 5 scende in sinistra 5 piena e molta attenzione al vivio destra 2 gira 50 2 gira attenzione tardi al vivio sinistra 1 50 dosso dritto 30 e in versione destra 1 in versione destra 1 sinistra 5 sale attenzione sinistra 4 continua 4 continua attenzione in versione destra 50 sinistra 6 tieni 70 tieni la E 70 attenzione Cicani ingresso a destra destra al vivio sinistra 4 50 allo stop ritarda destra 2 50 2 al dosso sinistra 5 stringe vai 50 vai al vivio sinistra 2 per subito in versione destra 50 2 per in versione destra 50 sinistra 3 in destra 2 tranquillo in sinistra 2 lunga in destra 2 apre questa è lunga in destra 2 apre 30 destra 3 più veloce in sinistra 4 continua diventa 3 alla fine 4 continua diventa 3 alla fine eccola vai accenno destro in sinistra 3 più in destra 5 al cancello sinistra 4 meno in destra 6 vai attenzione al dosso destra 5 tieni 5 tieni in sinistra 6 continua tieni tutta occhio che qui chiude 100 sinistri 100 sinistri attenzione al vivio sinistra 2 in destra 6 al vivio sinistra 4 30 sinistra 4 300 300 sinistra 6 in sinistra 5 più tieni 5 più tieni molta attenzione al vivio in versione destra al vivio in versione destra bella la staccata Marco facci dentro accenno vai vai accenno destro al dosso sinistra 5 per destra 5 40 al dosso sinistra 3 sinistra 3 per destra 5 e subito al palo sinistra 3 subito al palo sinistra 3 su dosso destra 5 vai in attenzione sinistra 3 più sinistra 3 più 40 destra 3 più tieni in sinistra 5 più vai sale 5 più vai sale al dosso sei a sinistra per subito destra 2 subito destra 2 sinistra 5 tieni al dosso al dosso sei a sinistra a destra 6, tieni, al bivio sinistra, 4 più vai, 100, 4 più vai, 100, vai, tosso pieno, vai 50, destra 5, tieni, 50, 5 tieni, tienila, 50, destra 5, diventa 4, tieni, vai su, vai su, 4 tieni, in posta, sinistra 3, sale, lunga tieni, sale, lunga tieni, 30, tranquillo, sinistra 3, in subito destra 3, meno sale, subito destra 3, meno sale, destra 3 più, in sinistra 3 meno, 3 meno, dosso pieno, vai 50, hai cartello sinistra 5, sfiora, è al dosso, vai 40, scende, destra 4, al dosso scende, 50, occhio all'acqua eh, 50, sinistra 4 più, in attenzione destra 2, attenzione alla destra 2, 20, scendi, scendi, 2, 20, sinistra 2, gira 30, sinistra destra 2, in sinistra 3 su ponte, sinistra 5, in sinistra 5 meno, è al dosso, destra 5 meno, diventa 4 alla fine, diventa 4 alla fine, sinistra 2, in destra, sinistra 5, 30, 5, al palo destra 3 taglia, in destra 4, 3 taglia, in destra 4, attenzione, sinistra 2, per destra 2 taglia, sinistra, sinistra 3 più, 2 tempi, 1 e 2, destra 4 più, apre 50, vai 50, stop! Una flizione Massimo, come una flizione? No, non c'è la flizione.